Le segreterie faranno i loro ragionamenti a livello nazionale, ci sta, è la politica. Io dico che qui in Veneto, per venire a dire qualcosa o a fare qualcosa col sottoscritto, se non ti sei convertito all'autonomia, la vedo veramente improbabile. Le segreterie nazionali dei partiti faranno le loro valutazioni, ma in Veneto l'autonomia è condizione improrogabile per qualsiasi alleanza alle prossime regionali. Un'affermazione che Zaia ha rafforzato rendendo nota l'esistenza di un contratto per l'autonomia di cui verrà chiesta la sottoscrizione agli alleati. Fratelli d'Italia risponde a stretto giro mettendo in guardia dalle conseguenze nazionali che scatenerebbe la rottura del centrodestra in Veneto. Io direi a Zaia che è un politico accorto e che sa benissimo che non ha un respiro solamente regionale ma ha anche una prospettiva nazionale, che rompere il centrodestra a mio modo di vedere è un errore perché è una formula vincente di cui tutti i cittadini oggi chiedono la conferma. Il dubbio è che nella Lega la tentazione di correre da soli in Veneto sia talmente forte da cercare motivi di rottura con gli alleati, ma Zaia smentisce che il contratto per l'autonomia possa essere terreno di scontro. Quando decideremo di renderlo pubblico capirete che non è infirmabile. Guarda, se io lo mettessi sopra questo tavolo me lo firmate tutti. L'assessore regionale leghista Roberto Marcato ha però sottolineato come proprio Fratelli d'Italia si fondi su una tradizione politica centralista e statalista antitetica alla Lega. Ci confronteremo anche con Marcato, ma non abbiamo il massimo rispetto di Marcato, che tra l'altro ha lavorato bene, ma non abbiamo paura di Marcato. De Carlo va oltre ed esprime di preferire Zaia a Salvini, fino a prospettare per il governatore del Veneto un futuro a livello nazionale. La dicotomia tra i due leader è nuovamente balzata agli onori della cronaca per le polemiche sulle ciliegie mangiate a Verona da Salvini durante la conferenza stampa in cui Zaia parlava dell'allarme causato dalla presenza di un batterio killer nel reparto di neonatologia dell'ospedale di Borgo Trento. I video vengono diffusi, vengono ovviamente commentati, mi fermo lì, però che si dica che lui è insensibile all'argomento no, perché ne avevo parlato anche prima, questo onor davvero lo devo dire, dopodiché no, mi fermo qui.